Se la nostra voce è una goccia nel mare, serve che questo mare non sia sempre e solo pieno di morte. Per chi non sa o non vuole riconoscere se stesso negli occhi loro, io mi vergogno. Se parlo senz'ugola di pietate per questo crocicchio nudo, informe, ancora è l'inferno senza pensiero, perché ho amici africani che sono persone fantastiche. Io mi vergogno per la morte di Mohamed, bracciante morto per 2 euro all'ora, per la stampa nostrana non ha nemmeno chiamato per nome. Io mi vergogno. Quanto mare alle spalle e il poco che resta, rullando la notte dentro caseggiate al riparo dell'olio. In un mattino senza occhi, dentro bare di speranza, in un mattino senza cielo, dentro il puzzo dell'assenza. E i morti arriveranno nuotando, fino alle rive sconce d'Europa, con alghe tra i capelli ed ali stanche. Nel paese dove vivo ora le sigarette non fanno nulla, le persone con i loro pregiudizi ti fanno morire prima. Ma voi cosa ne sapete che provate repulsione per lo straniero, mandate a mangiare dal turco, dal cinese per pochi euro? Mi guardo mentre vi guardo e spero ci sia un nuovo cammino verso una redenzione nuova, più umana. Qui, per caso, niente mi appartiene tranne la maschera. Io mi vergogno perché l'odio ribolle nel tempio degli schiavi fra l'argento e oro di icone greche. Io mi vergogno, noi sotto questo assurdo cielo siamo gli umani, o forse ci proviamo. Io mi vergogno, uomini cattivi ti rendono odiosamente tale, uomini disumani si approfittano di te. Io mi vergogno, il passato smette di assegnare i passi che il mare ha fatto anche nelle orme di chi ospita accogliendo. Io mi vergogno di essere italiana. Spesso dovremmo sentirci smarriti, superstiti che arrancano alla riva, ma rimaniamo statue di cera nascosti, perché io mi vergogno. Io mi vergogno. Io mi vergogno perché l'uomo è la creatura più scellerata tra tutte, la più indegna e tremendamente egoica. E mi vergogno degli uomini e delle donne che non conoscono e non praticano la pietà e la dignità, che non amano la libertà e la natura. Implora questo mare, giudice di morte, che l'uomo ha scelto di dividersi dai suoi fratelli per nascondersi dietro l'ombra di Dio. Io mi vergogno, il cattivo gusto di sperare non lo augura a nessuno, né figli da sfamare, né il sereno di una casa. Quando la gente non capisce la tragedia del moltiplicarsi dei pesci, quando la nostra società si fa spigole tonni. Io mi vergogno di restare immobile, composta di fronte a questo cielo senza mani che siamo diventati noi. Io mi vergogno di Antonio, aiutante di padre Carlo, a Bosco Minniti. Mi vergogno perché aiutavi i migranti. Questo è un paese dalla memoria labile. Io mi vergogno. E non c'era la luna, solo uomini vestiti di nero, e c'erano urla, c'erano slogan, rabbia, odio, oblio del senno. Implora questo mare, giudice di morte, che l'uomo ha scelto di dividersi dai suoi fratelli per nascondersi dietro. Non sono nato, però posso sussurrare ogni notte l'orecchio di chi ha ucciso il mio grembo. Io mi vergogno, mi accuso di vivere tra gli sfrattati che negano la vita a chi meno di loro ha di vedere l'odio verso l'umano. Siamo tutti umani. Io mi vergogno, io mi vergogno. Pulviscolo di etnie rappreso sulle ciglia esauste e arsure di speranze appesa a nylon di fortuna. Di quanto siamo capaci a non provare vergogna, io mi vergogno. Mi vergogno della vergogna che vedo intorno a me, io mi vergogno. Pulviscolo di etnie rappreso di ciglia esauste, arsure di speranza appesa a nylon di fortuna sulla riva slitta. Di quanto siamo capaci a non provare vergogna. Io mi vergogno. E noi ci vergogniamo con te.